Ehi, come siete eleganti! Grazie, Humpty! Oh, vale anche per te! Qualcuno vuole un punch? Ne ho preparato uno davvero speciale! Oh, che bello! Mi piace il punch! Anche a me! Vado a prenderlo! Io cerco un tavolo! Bene, ecco l'occasione per fare lo scambio! Orsetto, orsetto, come stai bene? Stasera sei scintillante! Ah sì, grazie mille! Ascolta, dato che è il tuo primo ballo, eccetera, eccetera, ti ho portato un regalino! Un regalino! Sono i calzini della fortuna da mettere con le scarpe nuove! Calzini della fortuna? Grazie del pensiero, sono molto carine! Beh, allora perché non te li metti subito? Oh, sì, hai ragione! Sono bellissimi! Allora ti piacciono? Ah, sì, non sai come sono emozionato! Voglio essere il primo a scendere in pista! Vado! Sì, buona fortuna! Signore e signori, benvenuti al nostro gran ballo! Orsetto! Orsetto! Ma dove hai finito? Ehi, lupo, hai per caso... Quelle sono le scarpe di Orsetto! Beh, magari sono mie e non di Orsetto, non puoi saperlo! Bene, allora, quelle scarpe sono tue? Queste in realtà non sono... io non le ho... Ok, sono di Orsetto! Ma perché le scarpe magiche deve averle lui? Scusa un momento, se le scarpe magiche le hai tu, quelle che a Orsetto che sono? Oh, quelle sono... scarpe normali! Che cosa hai detto? Che sono scarpe normali, uguali a queste magiche che io ho scambiato mentre non stava guardando! Oh, io le ho solo prese in prestito! Oh, lupo cattivo! A volte mi fai davvero... E adesso, amici, diamo inizio alle danze! Oh, no! Ehi, lasciali, mi servono! Oh, oh! Parse! Orsetto, stai ballando! Lo so! Queste scarpe magiche sono fantastiche! Ma quelle non sono le scarpe magiche! Le scarpe magiche sono queste! Le aveva il lupo cattivo! Quelle che indossi sono delle scarpe normali! Oh, scusate! Io non so ballare senza le scarpe magiche! Ma lo stavi facendo, Orsetto! E questo vuol dire che è soltanto merito tuo! Ti sei esercitato così tanto con le scarpe magiche che hai imparato! Quindi, adesso so ballare! Lo so, lo so, non dirmi niente! Ti sono ricascato! Oh, sono un lupo troppo cattivo! E non piaccio a nessuno! Lupo cattivo? Vuoi ballare? Oh, no, grazie! La verità è che... Non so ballare, ok? Ecco, l'ho detto! Io non so ballare! Spavento le pecore, certo! Ballo? Non tanto bene! Oh, dai! Guarda che puoi imparare! Ti serve solo un po' di esercizio e... Un paio di scarpe adatte! Ecco a te il lupo cattivo! Riccioli d'oro e Orsetto a Disney Junior Ecco a te il lupo cattivo!